da fornozione del napoli ragazzi veloci partiti via dai forza la prima palla con la maglia portafortuna verde fabio con questa maglia non abbiamo mai perso speriamo che basti c'è sempre una prima volta Anco Ramsic finta il cross poi decide di tornare indietro ma la palla divenne spilata ma la recupera la recupera Goulam insigne il capitone nella rete il capitone nella rete è forse un autoletto un gol inaspettato capitone nella rete capitone nella rete capitone nella rete rimane rimane Fabio sei una roba incredibile però capitone nella rete allora sei una roba incredibile Fabio è un tiro deviato che ribatte su una gamba di Kuczka credo l'onda ricola Sarri onda il suo cross sul primo palo di testa dicendo、、 ma come lavergola è naturalmente chi ce l'ha portato CEDRO chiedi scusa chiedi scusa chiedi scusa chiedi scusa chiedi scusa aspetta non è finita non è finita saluto sembrano Allora, attenti intanto, è il gol dell'1-1 Londaricola! E' finita, è finita, è finita, è finita, è finita, è finita, è finita, grande Padua, ma sportivamente, Fabio facciamo gli auguri in bocca al lupo a Napoli perché vinca questo scudetto, te lo meriti, te lo meriti, te lo meriti, il bocca al lupo, ti merita, il bocca al lupo, il bocca al lupo, il bocca al lupo, il bocca al lupo, ma la vergogna, la vergogna, un pareggio che vi serve solo a ridere, vi serve solo a tutti i guardi, non ti promette solo le mente che li batteremo a San Siro, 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 infatti prendere il giro, luce la gloria, cancellati i voli da capo di Chino, cancellati i voli da capo di Chino, non si vola più, Non si vola più Non si vola più Ammonia si scende Ammonia Un giorno di Provincio Zazza Zazza Dov'è Zazza? Dov'è Zazza? Ma non è Ma non è Però siamo Ma non è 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 Eccolo qua Va bene Datemi Datemi Io non so più No si rompe Zazza Si rompe Zazza Non si rompe Si rompe Si rompe Zazza Io ve l'avevo detto Allora fermi Datemi subito i pronosti imbocciati Velocemente dai